Dona a chi va a pregare con fede, dona a chi si rivolge al Signore. Per devozione di San Michele e il Manolo del Buon Consiglio, pensai, dopo cento anni, pensai di fare questo, perché San Michele e la Madonna sono collegati. Il Carmichaelo Bianco a San Michele a Sturne si addormentò e si sognò la Madonna. È vero, è vero. È così. Giusto. Il giorno 9 andò a scavare e la trovò. Bene, grazie. E viva San Michele e la Madonna del Buon Consiglio. Ora e sempre. E viva San Michele e la Madonna del Buon Consiglio. Dona a chi si rivolge al Signore. Oh glorioso San Michele, sentinella di tutte le Puglie, Siamo pellegrini e veniamo a trovarti, siamo i fedeli del nostro Gesù. Siamo pellegrini e veniamo cantando, noi cantiamo la gloria al Signore. Con la croce di Cristo veniamo, boschi e valli abbiamo passato.